Da fuori Vedi? Così Così se l'hai messo sto cazzo di costume Così Questo è il costume Di Spider-Man, così se l'hai messo Cioè, vi pare una cosa normale? Vi pare? A me non pare una cosa normale A me non pare per niente Cioè, così se l'hai messo Vabbè, questa è una maglianiera quindi non si nota la differenza Però, vedi? Con l'etichetta dietro Cioè, non è normale, non è normale La scuola è farci vedere i tuoi muscoli Che non ho tra l'altro Sì, ma siccome non sono Tobi Siccome non sono Tom Holland Io questa roba me la tolgo subito Ok, non esiste Che io Mi resta come un deficiente La scuola è la scuola è la scuola